Una volta, per i meno bravi a scuola, gli esami di riparazione erano a settembre. Gli albergatori veneziani invece rimandano a fine giugno, dopo l'avvio della grande Biennale d'arte, il loro giudizio sull'andamento del turismo in città. Il motivo è chiaro. Il lungo ponte tra Pasqua 25 aprile e 1 maggio si è concluso nettamente in sordina, con prenotazioni al di sotto delle aspettative. Daniele Minotto, vice direttore dell'Associazione Veneziana Albergatori, spiega perché. Si conferma un anno complicato, non sta dando le soddisfazioni che ci attendevamo dopo un anno difficile che è stato già il 2018, dopo un anno record del 2017. Ci sono prenotazioni altalenanti all'ultimo momento con prezzi molto bassi, che è la cosa che ci preoccupa di più. Aspettative troppo alte o richieste effettivamente in calo? Il dato certo è che negli alberghi veneziani in questi giorni di festa la percentuale di occupazione si è fermata all'80%, lontani dal tutto esaurito in cui molti speravano. Quindi non è un risultato estremamente positivo per il territorio veneziano e attendiamo la fine di giugno, quando avremo anche gli effetti della Biennale, per capire se quest'anno sarà migliore o se si allineerà a quello che è stato un anno molto difficile, è stato quello del 2018. Gli albergatori stanno analizzando le cause di un bilancio per ora senza grandi entusiasmi. La prima è: Di un'immagine della città a livello internazionale che non aiuta, nel senso che Venezia viene data un'immagine di città poco ospitale e di conseguenza il turista viene visto come un problema e non come un'opportunità. E su questo l'amministrazione sappiamo che si sta adoperando e sta introducendo una serie di misure per migliorare questa immagine a livello internazionale. c'è poi il solito problema degli alberghi che spuntano come funghi. Continue aperture di nuove strutture che fanno esplodere l'offerta in rapporto a una domanda che è più o meno simile negli anni. E a settembre entrerà in vigore per i turisti giornalieri anche il nuovo contributo di accesso alla città, ma su questo gli albergatori sono, per il momento, ottimisti, dice Minotto. Può essere un'opportunità perché diventerà uno spazio vitale maggiore per quanto riguarda la città e anche per i turisti. Dipenderà molto da come verrà applicato. Noi stiamo collaborando con l'amministrazione per riuscire a trovare il sistema migliore per garantire la fruibilità a quelli che sono gli ospiti nel Comune di Venezia. Noi lo vogliamo vedere in questo momento come un'opportunità per migliorare l'offerta turistica veneziana.